boys. Well, here it's fine. If you got the time. Munizioni, prendi. Grazie, Elisabeth. Ha detto che non è proprio il massimo usare un lanciarazzi qua sopra. A cagare. Ok, ma chi è che mi sta sparando? Andate a fare in culo un po'. Non tanto, è solo un po'. Via, fuori dei coglioni tutti quanti. Merda, finiti i colpi. Dai! Oh, che goduria! Dovrebbe ripulirle. Ho visto i semi di fuoco che prepareranno la Sodoma sotto di noi per l'avvento del Signore. Via, stacca ste merda. Ma non sarò io a portare quel vessillo sulla collina. Quel lavoro spetta a te, Elisabeth. Quel lavoro spetta a te. La skyline è libera, Booker. E allora adesso andiamo! Ah, qui posso già salire da qua? Vai. Seguimi! Ma a un lato dell'agnello si trova il falso pastore. E all'altro ciò che rimane degli eretici Vox Populi. Dove dovrà andare? Compiere il suo destino. Ciao, prima. Gioite! La morte non ha pungiglione. Devo scendere qua? Why devo scendere qui? Ah, perché qua c'è il coso di Comstock. Elisabeth, porca troia, dai che quest'ora eravamo entrati. Puttana, apri qua. Madonna, non può concentrarsi per via dei cazzi. Io non vedo più un cazzo di nessuno qua. Vai a fare in culo. E vaffanculo, muori. E pure te muori. Ecco il pannello di lancio. Togliamo quelle capsule dalle skyline. Di nuovo? Abbiamo dato di nuovo. Ah, ma io pensavo che... vabbè. Perché cadono così lentamente? Non lo so. Toccherà aspettare la fine. Un quarto delle capsule lanciato. Tutto qui. Porca troia! Chi vuole morire? Si è atterrato. Ma vaffanculo! E a fare in culo! Porco di merda! Cazzo c'hai? Un'armatura bastarda. Sta a fare in culo tutti quanti. Elisabeth. Tre quarti. Beh, se la prendono comoda. Booker, le skyline sono libere. Ancora quella c'è. Magari sarò io ad abbatterti, The Wit. Ma hai sempre avuto un talento per l'autodistruzione. Ok, chissà, magari riuscirai ad anticiparti. Oh, finalmente! Un altro ponte. Lascia che me ne occupi per conto mio. No, io vengo con te. Anche Elisabeth, sei decoccio, eh? Guarda che poi muori. Se fai le cose di testa tua. Ehi, che è successo qua? Ah, ok. Andiamo a prendere Comstock e gli rompiamo il culo. Comstock, come c'è l'area di un boss qua? Come c'è l'area di un figlio di puttana qui? Cazzo. E allora scendiamo che è meglio. Non c'è niente. Mi farò una cosa, che Endyman mi sa che
grazie. Minchia, minchia, Endyman di merda. Grazie. Preferivo un po' di vita, eh. Te lo volevo dire. Dove cazzo vado? Cazzo vuoi, stronzo? Oh, Endyman di merda! Ci sto capendo un cazzo. Dammi, dammi, dammi! Uè, guarda qua cosa c'è! Scusa, Lanciarazzi di merda! Ma vaffanculo, me l'ha distrutta subito. Grazie! Sei ancora io, Endyman di cazzo! Vaffanculo, muori! Via! Prendiamo quella skyline fino alla cabina del profeta. Prendi questo! Grande. E allora andiamo a rompergli il culo, ah! Oh! Sei venuto a cercare la redenzione, falso pastore. Sono venuto a romperti il culo. Ma il tempo scorrerà al contrario. Prima che tu riesca a farlo, alcuni peccati non si perdonano. Cosa fai? Ah, pensavo non entrassi. Che è questa? Questa è la mia torre. Cos'è questo? Il sifone? L'ho visto lì. Potevo sentirti cantare dall'alto. E la macchina si animava come in risposta. E anche nella tomba di mia madre ce n'era uno più piccolo. Mi stavano prosciugando. Ecco forse perché non posso... Non puoi cosa? Quando ero piccola, ero capace non solo di aprire gli squarci, ma anche di crearne di nuovi, verso ovunque volessi andare. Ma nella torre... Ah sì? Vieni qua, apri Comstock, se hai il coraggio. Stai indietro, la faccio finita. Booker, no, questa storia è tra me e lui. Ma come tra te e lui? Sto tirando in trappola. Ho bisogno di farlo. Vieni piccola, forza vieni, non mordo. Perbacco, quanto sei cresciuta. Dimmi, che cosa sono? Guardati, sei tutta in disordine. Ehi, lasciala andare. Elizabeth, tutto ciò che ho fatto è stato per tenerti al sicuro. Al sicuro da cosa? Il seme del profeta siederà sul trono e ricoprirà di fiamme le montagne dell'uomo. Ma l'arcangelo mi ha rivelato altro. Attento, profeta. Attento al falso pastore, Booker DeWitt, perché sarà un ostacolo tra lei e il suo destino. Perché? DeWitt, sono un idiota. Ho mandato grandi eserciti a fermarti. Ti ho inondato di fuoco dal cielo. Ho fatto di tutto per tenerti lontano da lei, quando sarebbe bastato dirle la verità. Chiediglielo, bimba. Chiedigli cos'è successo al tuo dito. Chiedilo a DeWitt. Lasciami andare. Chiediglielo! Chiedilo al falso pastore! Diglielo! Diglielo, falso pastore! Dille la verità! La mia mano. Diglielo! Lasciami Dille andare. Dal suo dito! È tua figlia, brutto bastardo! E l'hai abbandonata! Ne valeva la pena, eh? Hai ottenuto quello che volevi! Dimmelo! Dimmelo! È finita! Niente, è finito! L'hai rinchiusa per tutta la vita! Le hai tagliato un dito e dai la colpa a me! Booker, basta! Hai ucciso. Cosa voleva dire? Dimmelo, cosa voleva dire con la storia del dito? Non lo so. Io immaginavo che fossi nata così. Non lo so.
Il tuo naso sanguina. Di nuovo. Cosa? Elizabeth, te lo giuro, non ho idea di cosa stesse parlando. Invece sì, solo che non ti ricordi. No, te lo proverò. Distruggeremo il sifone. La risposta è dietro una delle tue porte. Devi solamente aprirla. Distruggere il sifone? È l'intera torre, Booker. Come possiamo fare? Non lo so, ma penserò a qualcosa mentre ci muoviamo. Di qua, andiamo. Oh, intanto Comstock aveva rotto i coglioni e ce lo siamo fatti fuori. Negato un po' come un coglione, ma va bene. Oh, bella famigliola. Di qua? Ti va di dare un'occhiata? Dove sei? Ma minchia, mi fai lo scherzo. Oh, cazzo, quando quelle apri subito le porte. Gabbia. Ma che cosa? E adesso? Cosa sta cercando di dirci? Cage significa gabbia in inglese. Dicevano di sapere cosa fosse meglio per noi. Booker. Dicevano di sapere cosa dovesse accadere. Booker. E la vedo di merda. Questo vecchio, questo l'avevi previsto, profeta. Non metterai tua figlia sul trono, perché noi la manderemo nella tomba. Dobbiamo cantare per lui. Elizabeth, fermati! Sono note musicali in inglese, Booker! È una canzone! Lo farai. Farai questa cosa per me. Solo quest'ultima cosa, per favore. Vai, vai. Via, via, via. Booker ci aiuterà. Possiamo usarlo contro la flotta Vox. Razzi, laggiù. E come facciamo a usarlo, però? A me va bene, eh. Booker, via Songbird, dove andare? Booker, di qua! Di Vox! Quest'affare deve arrivare a Monument Island! Come faccio a dire di attaccare quella? Attacca quella nave! Bella lì! Ma Comstock è morto, coglioni! Non ho trovato ancora niente! Oh, va a cagare! Navi armate! Preparati! Ma grande Songbird! C'è più nessuno? Ah no, c'è quello. Figlio di puttana che mi ha fatto sprecare un colpo. Sei morto, no? Ma non posso morire adesso? Figlio di puttana. E succhiamelo. Ok, siamo a posto. Elizabeth, ragazzo, sai. Pensavate che le strade fossero lastricate d'oro, ma solo lastricate di sangue, sudore e lacrime. Sangue, sudore e lacrime nostri. Oggi le nostre lacrime diventeranno oro e le vostre lacrime sangue. Questo è grosso. Zeppelin! Chi sono, ragazzi? Quanti sono? Ma veramente? C'è tutta sta gente. Cosa vuol dire distruggi tutti i dirigibili dei Vox? Veramente? Bene, distruggilo. Fa che atterri addosso agli altri, che ci facciamo fuori. Dobbiamo far fuori tutta quella gente lì. Non finiamo più. Oh, non ho capito, c'era. Mi dica! Perso qualcosa? Non credo che mi abbia visto. Se faccio un headshot parrazzo. Eh sì, mi ho fatto male.
Gamba! Gamba tesa! Munizioni, prendi! Grazie, dammi! Dimmi che è finita! Non mi piace come si mette! E neanche a me, cazzo, non finisce più sta cosa! Che, ma sta battaglia non finisce più! Vai a fare in culo! Cos'è un patriota motorizzato? Che è andato a finire dove? Morite, morite! È veramente così un macello sto gioco! Mamma mia, mamma mia! Mamma mia che non muoiono più questi! E lo so che sono ferito, qua c'è un macello! Guarda che roba, chi è che mi spara? I box hanno distrutto il nucleo della miraglia. No, la merda, non mi dica che devo ricominciare da capo perché spacco tutto, eh! Puttana! Ma cazzo! No, minchia, no, non ci credo, eh! Non devono attaccare il nucleo, adesso l'ho capito, puttana troia! Dammi!